Per il Campania Teatro Festival Blue Moon, scritto e interpretato da Marina Confalone. Anna Teresa Damiano. La luna spenta del Blue Moon, piano bar chiuso da anni, si riaccende se canta Susi, che di quel luogo racconta Fula Star, per amore della musica e dell'inaffidabile ex-manager. Lei si materializza mentre ci si prepara a trasformare tutto in un punto vendita di surgelati. Per il nuovo infastidito gestore, il giovanissimo Malachia, i ricordi o le fantasie di Susi sono lo specchio in cui riconoscere ferite e desideri. Blue Moon, scritto da Marina Confalone, che ne è protagonista con Lello Giulivo e Giovanni Scotti, diretto da Francesco Zecca, in scena al Campania Teatro Festival, per l'attrice è anche una sorta di bilancio. Ci sono miei dolori, miei gioie, diciamo che però naturalmente sono state scecherate e sono diventate altro. Tra poco a Venezia, con il film di Alessandro Gasman, Il silenzio grande, Marina Confalone sul palco di Capodimonte diverte e commuove, come sempre. Nel mondo precario del Blue Moon ritrovato, le verità sono sfumate e solo i sogni contano. Without a dream of my heart Grazie.